Canta, canta. Nina, nana, nina, adesso mi vuoi chi la dò. Ah, sei bravo, continuare, continuare. Dai, continua, eh. Continua bella. Non devo parlare, devo, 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 scusare, facciamo un schizzo. Eh? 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 Vai lì, guarda, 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 fare così. Ah, è mostro! Ah! Fagli, chido, fagli, fagli mostro, fagli, fagli paura, fagli paura. Ah, sei brava. Grazie mille. Sei troppo bella. Faccia tu. Anche io, bello. Dai, dai. Dimmi, dimmi Aissi, dimmi dihom, dimmi dihom, dimmi Aissi, Usema più bello. Uole Ho mu下面 Bellissimo. Grazie a tutti.